Il Vangelo ci presenta El un Evangelio cambiamento di nos sentimenti presenta un nelle cambio de persone che sentimientos ascoltano il en Signore. las personas que escuchan al Señor. Il cambiamento è drammatico El cambio es e ci dramático mostra y nos muestra quanto la persecuzione e la cuánto la croce persecución sono y la cruz legate están all'annuncio del ligadas Vangelo. al anuncio del Evangelio. L'ammirazione suscitata dalle La parole di admiración grazia que suscitan las uscite palabras dalla de bocca di gracia Gesù que salían de la durò boca de poco Jesús nell'animo duró della poco gente di en el Nazareth. ánimo de la gente de Nazaret. Una frase Una che frase qualcuno que mormorò a alguien bassa voce. murmuró en voz Ma baja: questo chi è? ¿Quién Figlio di es? Giuseppe? ¿El hijo de José? Quella frase Esa si frase viralizzò se insidiosamente. viralizó insidiosamente E tutti, ma chi è questo? y todos decían: ¿quién Non è es il figlio di este? Giuseppe? ¿No es el hijo de José? Si tratta di una di quelle Se frasi trata ambigue de una de esas che si frases lasciano ambiguas cadere di que se passaggio. sueltan al pasar. Uno la può usare per Uno la esprimere puede con usar gioia: para che expresar con meraviglia alegría: che qué uno di origini maravilla que così alguien de umili origen tan parli con questa humilde autorità. hable con esta E un autoridad. altro Y otro può la puede usarla per usar dire con para decir disprezzo: con e desprecio: questo ¿y este da dove è de uscito? dónde salió? Chi crede di essere? ¿Quién se cree que es? Se ci facciamo caso, Si nos fijamos bien, la frase si la ripete frase se quando repite gli apostoli cuando nel los giorno di apóstoles, el Pentecoste, día de pieni dello Spirito Pentecostés, Santo, llenos del Espíritu cominciano a Santo, predicare il comienzan a Vangelo. predicar el E Evangelio. qualcuno disse: Alguno dijo: ma tutti costoro che parlano non sono forse ¿acaso i no son Galilei? Galileos E todos mentre estos que están alcuni hablando? accolsero la Y parola, mientras algunos altri recibieron la li palabra, presero per otros los ubriachi. dieron por borrachos. Formalmente Formalmente, sembrerebbe che si lasciasse parecería aperta una que se deja scelta, abierta una ma se opción, consideriamo pero gli si nos effetti guiamos por in quel los contesto efectos en concreto, ese contexto queste concreto, parole estas contenevano palabras un germe di contenían un violenza germen de che si è violencia scatenata que contro se Gesù. desencadenó contra Jesús. Si tratta di una frase trainante, Se trata de una frase come quando uno desencadenante, dice como cuando uno questo è dice: troppo esto ya es e aggredisce demasiado, y l'altro agrede oppure al se ne otro va. o se va. Il Signore che a volte faceva El Señor, que a silenzio veces hacía o se ne silencio andava all'altra o se riva, iba questa a la volta non otra orilla, rinunciò esta a vez no commentare, dejó ma pasar el comentario, smascherò la sino que logica maligna che si nascondeva desenmascaró sotto la lógica l'apparenza maligna di un que se semplice escondía debajo pettegolezzo del di disfraz paese. de un simple Mi chisme citerete questo pueblerino. proverbio: Ustedes me medico, dirán cura te este stesso. refrán: médico, sánate a Quanto ti abbiamo mismo. udito che Tienes que accadde hacer a aquí, en tu Cafarnao, propia fallo tierra, anche qui, las mismas cosas que nella tua oímos que patria. hiciste en Cura te Cafarnaún. stesso, Sánate a ti mismo. che salvi se stesso. Que se salve a sí Qui mismo. sta il veleno. Ahí está el veneno. È la stessa Es la frase misma che frase seguirà il que Signore seguirá fino alla al Señor croce. hasta la cruz. Ha salvato altri, Salvó a otros, salve se que stesso. se salve a sí E mismo. salvi anche a noi, Y que nos salve a aggiungerà uno nosotros, dei due ladroni. agregará uno de los dos ladrones. Il Signore, come sempre, non dialoga, El non Señor, dialoga como con siempre, lo spirito no maligno. dialoga con el espíritu del mal, Risponde soltanto con solo la scrittura. responde con la Nemmeno i escritura. profeti, Tampoco los Elia profetas, e Eliseo, Elías furono y Eliseo, accettati dai loro fueron compatrioti aceptados por sus e invece lo compatriotas, furono da y parte di sí una vedova por una fenicia viuda e di fenicia y un di un sirio siro malato di lepre. enfermo de lepra, Due stranieri, dos due extranjeros, persone di altra dos religione. personas de otra I religión. fatti colpiscono nel Los hechos segno son e contundentes provocano y provocan l'effetto el che aveva efecto que había profetizzato profetizado Simeone, Simeón, quell'anziano aquel anciano carismatico, carismático, che Gesù sarebbe que stato Jesús segno di sería contraddizione. signo de contradicción. La parola di Gesù La palabra de ha il Jesús potere di far tiene uscire el alla poder luce de sacar a la ciò luz che uno porta nel lo que cuore, cada uno tiene en su che di corazón, solito que è un suele miscuglio estar come il mezclado grano e la zizzania. como el trigo y la cizaña, E questo provoca y esto combattimento provoca un spirituale. combate espiritual. Vedendo i gesti di Al ver los misericordia gestos de sovrabbondanti del misericordia Signore e desbordante del ascoltando le Señor, sue y al beatitudini escuchar sus e i guai a bienaventuranzas y voi los del ay de Vangelo, ustedes del ci si Evangelio, trova obbligati a uno discernere se ve e obligado a a discernir scegliere.
y a hacer una In opción. questo caso En este caso, la sua parola su palabra non fu accolta no fue aceptada e questo y fece esto sì hizo que la che la multitud, folla, accesa enardecida, d'ira, tentasse di intentara togliergli la vita. acabar con su vida. Ma non era ancora l'ora. Pero no era Il todavía Signore, la hora. ci dice il Y el Vangelo, Señor, nos dice el passando Evangelio, in mezzo a pasando loro, en medio de si ellos, mise in cammino. se puso en camino. Non era l'ora, No era la ma hora, la velocità pero la con cui si rapidez scatenarono la con que furia se e la desencadenaron ferocia la furia y la ferocidad capace di del uccidere il encarnizamiento, Signore capaz in de quello asesinar stesso al momento, Señor en ese ci mismo mostra momento, che nos muestra sempre è que l'ora. siempre es la hora. E questo è ciò che Y desidero esto es lo que condividere quiero oggi con compartir voi, hoy con cari ustedes, sacerdoti, queridos sacerdotes, che l'ora que la dell'annuncio hora del gioioso anuncio e l'ora gozoso della y la hora de persecuzione la della persecución croce y de la cruz vanno insieme. van juntas. L'annuncio del El Vangelo anuncio del è sempre Evangelio legato all'abbraccio siempre di está una ligado croce al concreta. abrazo de alguna cruz La concreta. luce mite della parola La genera luz mansa de chiarezza la nei cuori palabra ben disposti genera claridad en los e corazones bien confusione dispuestos e y rifiuto confusión y in rechazo quelli en che los non lo que sono. no lo están. Questo lo vediamo Esto costantemente lo nel vemos Vangelo. constantemente en el Evangelio. Il seme buono La semilla seminato nel buena campo porta sembrada en frutto, el il campo da 100, il fruto, 60, il 30 el per 100, uno. el Ma 60, el risveglia 30 anche por uno, l'invidia del pero nemico también che despierta la envidia del enemigo ossessivamente que si mette a seminare compulsivamente se zizzania pone a sembrar durante la la notte. cizaña durante la La noche. tenerezza del Padre misericordioso La ternura del Padre attrae misericordioso irresistibilmente atrae il figlio irresistiblemente prodigo al Hijo perché pródigo ritorni a para casa, que regrese a ma casa, suscita anche pero también suscita l'indignazione la e il indignación y risentimento el del figlio resentimiento maggiore. del hijo mayor. La generosità del La padrone della generosidad vigna del dueño de la viña è motivo di gratitudine es motivo per gli de operai dell'ultima agradecimiento ora, en los obreros ma anche de la motivo última di hora, aspri pero commenti también es per i motivo primi de comentarios che si agrios sentono en los offesi primeros que se perché il loro sienten padrone è ofendidos porque buono. su patrón es bueno. La vicinanza di Gesù che La va a mangiare cercanía de con i Jesús peccatori que va a comer con los guadagna pecadores cuori come quello gana di corazones Zaccheo, quello como di el de Matteo, Saqueo, el quello de della Mateo, Samaritana, el de la ma Samaritana, provoca anche pero también sentimenti di despierta disprezzo sentimientos in de coloro che desprecio si credono en los que giusti. se creen justos. La magnanimità di La quell'uomo che manda il magnanimidad suo del rey figlio que envía a su pensando che hijo, sarà pensando rispettato que será dai respetado vignaioli, por los scatena viñadores, tuttavia in essi una desata ferocia todavía fuori en da ogni ellos misura. una ferocidad Siamo di fronte fuera al de toda mistero di medida. iniquità Estamos ante el che misterio de la porta a iniquidad uccidere il que giusto. lleva a matar al justo. E tutto questo, Todo cari esto fratelli nos sacerdoti, hace ver, queridos ci fa hermanos vedere sacerdotes, che l'annuncio della que buona el notizia anuncio de la buena è noticia legato está misteriosamente ligado alla misteriosamente a la persecuzione e persecución alla croce. y a la cruz. Sant'Ignazio di Loyola, San Ignacio de nella Loyola, contemplazione della en la Natività, contemplación de la Natividad, scusatemi questa perdonen pubblicità di famiglia, que haga esta publicidad in de la quella familia, contemplazione della en Natività aquella esprime contemplación questa de la verità Natividad, evangelica expresa esta verdad quando ci evangélica fa cuando osservare e nos hace mirar y quello che considerar fanno lo San que hacen Giuseppe e San la José Madonna. y Per Nuestra Señora, esempio, camminano, por ejemplo, si danno da fare como es perché el il Signore caminar y nasca in trabajar un'estrema para que el povertà. Señor E nazca dopo en aver suma tanto pobreza sofferto fame e y sete, después de caldo e haber freddo, sufrido tanta hambre, ingiurie e sed, calor, oltraggi, frío, muoia in injurias y croce. afrentas, E muere en tutto questo cruz. per me. Y todo esto Poi, por mí. aggiunge Ignazio, Después, agrega Ignacio, riflettendo, reflexionando, ricavare qualche sacar frutto algún spirituale. provecho espiritual. La gioia della nascita del La Signore, alegría del nacimiento del Señor, il dolore della croce, el dolor de la persecuzione. cruz, la persecución. Che ¿Qué riflessione reflexión possiamo fare podemos per hacer trarre profitto para per la sacar nostra provecho vita sacerdotale, de nuestra vida sacerdotal contemplando al questa contemplar precoce presenza esta della temprana croce, presencia de la cruz, de la dell'incomprensione, del incomprensión, rifiuto, della del persecuzione, rechazo, de la persecución, all'inizio e nel cuore al stesso della inicio predicazione y en el evangelica, centro mismo de la predicación evangélica?
Mi vengono in mente due Se riflessioni. me ocurren dos reflexiones. La prima, La primera, non meraviglia constatare che la nos croce è causa presente estupor nella vita comprobar del que la cruz Signore está presente en all'inizio la del vida suo del Señor ministero al e inicio de su perfino ministerio prima della sua e nascita. incluso desde antes de È su presente già nacimiento. nel primo Está ya turbamento di presente Maria en la primera davanti all'annunzio turbación de dell'angelo. María ante el È anuncio del ángel. presente Está nell'insonnia di presente en el Giuseppe insomnio de al José, sentirsi al obbligato ad sentirse abbandonare obligado a la sua promessa abandonar a sposa. su È presente novia. nella Está persecuzione di Erode presente en la e nei persecución disagi de che Herodes patisce la y Santa en las Famiglia, penurias que padece la uguali a Sagrada quelle di Familia, tante famiglie che iguales a las devono de andare in tantas familias esilio que dalla deben propria patria. exiliarse de su patria. Questa realtà Esta ci apre realidad al mistero nos della abre al croce misterio de la vissuta cruz, da prima. vivida desde antes. Ci fa comprendere che la Nos lleva a croce comprender non que la è un cruz fatto a no es posteriori, un un fatto suceso a posteriori, occasionale, prodotto di una ocasional, congiuntura nella vita producto de del una Signore. coyuntura en la vida del È Señor. vero che tutti i Es verdad que crocifissori della todos storia los fanno apparire la crucificadores de la croce historia come se fosse un hacen danno aparecer la cruz collaterale, como si ma fuera un non è daño così. colateral, pero no La es así. croce La non cruz dipende dalle no depende de las circostanze. circunstancias. Le grandi croci Las grandes dell'umanità cruces de la humanidad e le piccole, y las diciamo così, pequeñas, croce nostre, digamos di así, ognuno di nuestras noi, cruces de non cada uno de dipendono nosotros, dalle no circostanze. dependen de las circunstancias. Perché il Signore ha abbracciato la ¿Por qué el croce Señor in tutta abrazó la la sua cruz en integrità? toda su integridad? Perché Gesù ¿Por ha qué abbracciato Jesús la passione abrazó la intera, pasión entera? ha abbracciato il Abrazó la tradimento e l'abbandono traición y dei el suoi abandono de amici. sus amigos. Già dall'ultima Ya cena desde la última ha cena accettato la aceptó la detenzione detención illegale, il ilegal, giudizio el sommario, la juicio sentenza sumario, la sproporzionata, sentencia la desproporcionada, cattiveria la senza maldad motivo, degli innecesaria de schiaffi las e bofetadas degli sputi y los gratuiti. escupitajos Se le gratuitos. circostanze Si lo determinassero circunstancial il potere afectara salvifico el della poder croce, salvador de la il cruz, Signore el Señor non avrebbe no abbracciato habría tutto. abrazado todo. Ma quando è stata Pero la cuando sua fue ora, su hora, egli ha abbracciato la Él croce abrazó intera, la cruz entera, perché nella croce porque non en c'è la cruz ambiguità. no hay ambigüedad. La croce non si negozia. La cruz no se negocia. La seconda riflessione è la seguente. La segunda reflexión È es la vero che c'è siguiente. qualcosa della Es verdad croce que hay algo de che è la parte cruz integrante que della es nostra parte condizione integral de umana, nuestra condición del humana, limite, della del fragilità. límite, de la fragilidad. Però è anche Pero vero también che es c'è verdad qualcosa di que ciò hay che algo accade nella que croce sucede en che la non cruz è inerente que alla no nostra es fragilità, inherente a nuestra fragilidad, bensì è il sino morso que del es serpente, la mordedura il de la quale vedendo il serpiente, crocifisso la cual, inerme, al ver al lo crucificado morde e inerme, tenta di lo muerde avvelenare e e intenta screditare tutta la envenenarlo sua y opera. desmentir toda su obra, Morso che cerca mordedura di que scandalizzare. busca escandalizar. Questa è un'epoca Esta es una degli época scandali. de los escándalos, Morso che cerca di immobilizzare, mordedura que busca per rendere inmovilizar sterile e y volver estéril insignificante e ogni insignificante servizio e todo sacrificio di amore servicio y per gli altri. sacrificio de amor por los demás. È il veleno del Es el maligno veneno del che continua maligno a que insistere. sigue insistiendo, Salva te stesso. sálvate a ti mismo. E in questo morso crudele e Y en doloroso esta mordedura che pretende cruel di y essere dolorosa mortale, que pretende ser appare alla mortal, fine il aparece trionfo di Dio. finalmente el triunfo de Dios. San Massimo il confessore San ci ha Máximo el fatto confesor vedere che con nos Gesù hizo ver que crocifisso con le cose Jesús si sono crucificado invertite. las cosas se invirtieron. Mordendo la carne Al del morder Signore, la carne il del demonio Señor, non lo ha el demonio avvelenato. no lo envenenó. In lui ha trovato solo Solo mansedumbre encontró en él infinita mansedumbre y infinita obediencia alla volontà del y Padre. obediencia Ma a al la voluntad del contrario, Padre, unita sino que por el all'amo contrario, della croce, junto con el ha anzuelo de la ha cruz, inghiottito la carne se del tragó Signore, la carne che è del stata Señor, veleno per que fue lui veneno para ed él, è y diventata pasó a per ser noi para nosotros l'antidoto el che antídoto neutralizza il que potere del neutraliza maligno. el poder del maligno. Queste sono le riflessioni. Estas son las reflexiones. Chiediamo al Signore Pidamos la al grazia Señor di la trarre gracia profitto de sacar da questi provecho de insegnamenti. esta enseñanza. C'è croce nell'annunzio del Hay Vangelo, cruz en el anuncio del Evangelio, es verdad, ma è una croce che pero es salva, una cruz que salva, pacificata pacificada con il sangue di Gesù, con la sangre de Jesús. è una croce Es una cruz con la forza della con la vittoria fuerza di Cristo, de la victoria de che Cristo sconfigge il que male, vence el che mal, ci libera del que nos maligno. libra del maligno.
Abbracciarla con Gesù abrazarla e come con Jesús Lui y como già Él, da prima ya di desde andare a antes de predicare, salir a predicar, ci permette di nos permite discernere discernir e respingere il y veleno dello rechazar el scandalo veneno del con escándalo cui il con que el demonio demonio cercherà nos querrá di avvelenarci envenenar cuando quando inesperadamente sopraggiungerà sobrevenga una una croce cruz nella nostra en vita. nuestra vida. Noi però non siamo di quelli Pero che cedono, nosotros no somos de aquellos que retroceden, dice l'autore della lettera agli Ebrei. dice el autor de la Noi carta a non los siamo Hebreos. però No di somos quelli che cedono. nosotros de aquellos È que il retroceden. consiglio che ci dà. Es el consejo Noi que nos non ci da. scandalizziamo Nosotros no nos perché non si è escandalizamos scandalizzato Gesù porque no se ha vedendo che escandalizado il suo lieto Jesús al ver annunzio que di su alegre salvezza ai anuncio poveri de salvación a non los risuonava pobres puro, no ma in mezzo resonaba alle puro, urla sino en e medio de alle los gritos minacce y di amenazas quelli che non de los que volevano no udire la querían sua oír su parola palabra o volevano ridurle o querían a reducirla legalismi, a legalismos, moralisti, moralistas, clericalisti e queste cose. clericalistas y de este tipo de cosas. Noi non ci Nosotros scandalizziamo no nos perché non si è escandalizamos scandalizzato porque no Gesù se escandalizó dovendo Jesús guarire al malati tener e que sanar liberare prigionieri enfermos y in liberar mezzo alle prisioneros en discussioni medio e de alle las controversie discusiones y moralistiche, controversias moralistas, legalistiche, clericali che leguleyas, suscitava clericales, ogni que volta che faceva il suscitaban bene. cada vez que hacía el bien. Noi non ci Nosotros scandalizziamo no nos perché escandalizamos non si è porque scandalizzato no se Gesù escandalizó dovendo Jesús dare la al vista ai tener que dar la ciechi vista a los in mezzo a ciegos gente che en medio de chiudeva gli gente que occhi cerraba los per non ojos vedere para no ver o guardava da o un'altra miraba parte. para otro lado. Noi non ci scandalizziamo Nosotros no nos perché non si è escandalizamos scandalizzato porque Gesù no se del fatto che escandalizó la sua Jesús del predicazione hecho de que su dell'anno di grazia proclamación del del año de Signore, gracia del un Señor, anno che un è la año storia que es intera, la historia abbia entera, provocato uno haya scandalo provocado un pubblico escándalo in ciò che público oggi en lo que hoy occuperebbe ocuparía appena la apenas terza la pagina tercera di un página giornale de di un provincia. diario de provincia. E non ci Y no scandalizziamo nos perché l'annuncio del escandalizamos porque Vangelo el anuncio del non riceve Evangelio la no sua recibe efficacia su dalle nostre eficacia parole de nuestras eloquenti, palabras ma elocuentes, dalla forza sino de della la croce. fuerza de la cruz. Dal modo in cui abbracciamo la Del croce modo como annunciando il abrazamos Vangelo la cruz al anunciar el con le Evangelio, opere e se con obras necessario y con le si es parole, necesario, con si parolas, manifestano due se cose, transparentan dos che cosas: le sofferenze que los sufrimientos que procurateci dal sobrevienen Vangelo por el non Evangelio sono nostre, no son nuestros, ma le sofferenze di sino que Cristo in son los noi. sufrimientos de Cristo en E che nosotros, non annunciamo noi y stessi, que ma Cristo no nos stesso anunciamos Signore, a nosotros mismos, che noi sino a siamo Jesucristo servitori a causa di Gesù. como Señor, y nosotros somos servidores por causa de Jesús. Desidero concludere Quiero con un terminar ricordo. con un recuerdo. In un momento, Una vez, en un momento, una volta, un momento molto un buio della momento mia muy vita, oscuro de mi vida, chiedevo una grazia al pedí Signore una gracia al che Señor mi liberasse que me da liberara una de situazione una dura e situación difficile, dura y difícil, momento buio. un momento oscuro. Sono andato a predicare gli Fui a esercizi predicar spirituali ejercicios ad espirituales alcune a religiose. unas religiosas E l'ultimo y el giorno, come último era día, abituale in quel como tempo, solía ser habitual en aquel si sono tiempo, confessate. se confesaron. È venuta una suora molto anziana, Vino una hermana muy con anciana, gli occhi chiari, con los ojos proprio claros, luminosi. realmente Era una luminosos. donna di Dio. Era una mujer de Dios. Allora ho sentito il Y al desiderio final di sentí chiederle el per deseo me. de pedirle por E mí le ho detto, y le "Suora, dije, hermana, come como penitenza, penitencia, preghi per me, rece por mí, perché ho bisogno porque di una necesito grazia. una gracia. La chieda al Si Signore. usted la pide al Señor, E se lei la chiede al Signore me la darà di seguro sicuro. me la dará. Pídala. Lei ha fatto silenzio. Ella hizo Ha aspettato silencio, un bel po', se detuvo un largo momento, come se pregasse. como si E rezara, poi y después mi ha guardato me e miró mi ha detto, y me dijo, certamente il seguro Signore le darà la que el grazia, Señor le dará la ma non gracia, si sbagli, pero no se la equivoque, darà con il suo modo divino. se la dará a su modo divino. Questo mi ha fatto tanto bene. Esto me hizo tanto Sentire che il bien. Signore Sentir que ci el dà sempre Señor quello che nos da chiediamo, siempre lo que ma lo pedimos, fa nel suo pero modo lo hace divino. a su modo divino. Questo modo implica la croce, Este modo implica la non cruz, per masochismo, no por ma masoquismo, per amore sino por amor sino alla fine.
hasta el final.